Ieri pomeriggio a Palermo, accanto Piazza degli Aragonesi, vicino al quartiere Capo, è stato inaugurato il murale che raffigura Santa Rosalia, patrona della stessa città. Una riproduzione dell'omonima opera di Totò Calò, realizzata dagli artisti dell'associazione Calapanama, per espresso desiderio del signor Nenè Fricano. Un'esposizione di coloratissimi quadri che ritraggono la Santuzza, suono di tamburi, poesie recitate in dialetto siciliano e diverse rappresentazioni artistiche hanno reso l'evento ancora più magico, ma soprattutto commovente per chi è particolarmente devoto alla Santuzza. Santa Rosalia, infatti, viene venerata non soltanto dai palermitani, ma dall'intera isola, per aver liberato Palermo dalla terribile epidemia della peste del 1624. Viene da allora celebrata nella notte tra il 14 e il 15 luglio, col festino e il carro che attraversa le vie della città, realizzato in onore della santa, nonché il 4 settembre, con la famosa chianata al santuario di Monte Pellegrino.